Continua la serie positiva per la Pro Favara che infila la sesta vittoria consecutiva, conquista altri 3 punti e consolida la sua posizione in classifica al secondo posto, distante solo 3 punti dalla capolista Nissa. Avversario di turno il Mazara, che ha dimostrato sul campo un valore sicuramente superiore rispetto agli 8 punti che ha finora conquistato. È stata una gara che i ragazzi di mister Catalano hanno condotto e dominato per tutti i 90 minuti, anche se sono riusciti ad andare in rete una sola volta con un difensore, l'ottimo centrale Fabrizio Bontempo, che ha colpito di testa con una eccellente elevazione su un cross da tiro piazzato di Ficarrotta. La Pro Favara ha avuto diverse occasioni per chiudere l'incontro, ma né la Piana, Lucarelli e neanche Ficarrotta sono riusciti a mettere la sfera in rete. L'ho detto alla vigilia, non ci sono partite facili, sapevo che Mazzara sarebbe venuto qui a metterci in difficoltà, per lunghi tratti l'ha fatto, però non credo che abbiamo mai corso grossi rischi, perché credo che non abbiamo quasi preso mai un tiro in porta, però è anche vero che in campo ci ha messo un po' in difficoltà, poi dopo aver sbloccato la partita sicuramente è venuto tutto un po' più facile, però non siamo stati bravi a chiuderla e questa è una pecca, perché poi tiriamo la partita fino al 90esimo, 95esimo, sempre in bilico, e questo non bisogna migliorarlo. Sembra proprio questo il filo conduttore di questa prima parte di campionato. Pro Favara sempre in avanti, Pro Favara sempre in gol e molto spesso non riesce a chiudere. Sì, questo è vero, però vincere partita 1-0 a volte è anche denomina anche la forza della squadra che sa il proprio valore, che sa gestire il risultato, però abbiamo altre potenzialità, noi dobbiamo essere bravi anche a chiudere le partite e lo dobbiamo fare perché non si può soffrire fino alla fine. Una partita che ancora una volta ha dimostrato la forza della Pro Favara e sicuramente la presenza in campo in tutti i settori, devo dire, in questa occasione. Sì, la squadra è cresciuta tantissimo, partita dopo partita, i risultati poi aiutano tanto. Veniamo da 6 vittorie mi sembra consecutive, i ragazzi sono abbastanza consapevoli e si sono molto amalgamati anche dentro il campo, nelle giocate, in tutto quello che si va a fare, quindi credo che ancora ci sia un margine importante di crescita per questa squadra e noi lo dobbiamo raggiungere. Sì, sapevamo di affrontare un'ottima squadra che ci ha dato filo da torcere fino agli ultimi minuti della partita. Siamo stati molto bravi a gestire la partita, a difenderci bene, peccato per non aver chiuso la partita, ma siamo consapevoli di aver fatto bene, ora testa alla prossima partita. Il Mazara ha giocato una bella partita maschia, cercando di spezzettare l'azione della Pro Favara, gioco che è costato diversi cartellini gialli agli uomini di Salvatore Tedesco e anche un rosso con espulsione del giocatore che ha costretto i mazzaresi a chiudere la gara in 10 uomini. Brutte notizie per la Pro Favara, che perde il difensore centrale Marino. Dopo un contrasto e una successiva caduta è costretto ad uscire dal campo in barella. Accompagnato in ambulanza presso l'ospedale di Agrigento, i sanitari gli hanno riscontrato la frattura della clavicola. Non era facile fare risultato a Favara, voi ci avete provato fino all'ultimo anche quando eravate in 10 uomini. Sì, noi sapevamo di venire a affrontare una delle 3 più forti squadre del girone e sapevamo che avevamo di fronte, ma non abbiamo avuto paura, abbiamo lottato fino alla fine, potevamo pareggiare o potevamo anche segnare il primo tempo solo 0-0, abbiamo avuto 2 o 3 palle gol per poter far gol e abbiamo messo in difficoltà un grande Favara e non mi nascondo, è una squadra accettata per vincere come le altre 2 e oggi abbiamo fatto secondo me un'ottima prestazione, non ci siamo solo difesi ma abbiamo anche tentato di mettere in pensiero una squadra fortissima. Forse qualche giallo in più? Forse l'arbitro troppo gialli in più, un'espulsione secondo me non c'era. Se questo è l'andamento del campionato, che ben venga, è importante che vinciamo sempre. Il discorso è che le squadre che giocano contro il Favara sanno che di affrontare una squadra importante e quindi magari la preparano bene, vengono qui, si chiudono, però l'avversario c'è, non pensate che perché il Mazara ha 8 punti è una squadra che
meritava di prendere 3-4 gol, quello che si è visto in campo. Non è facile vincere le partite. L'unica cosa abbiamo vinto 3-0, le occasioni le creiamo, l'importante è esserci, l'importante è vincere. In questo momento ci prendiamo l'1-0, va bene così. Esserci e esserci al meglio, credo. Assolutamente sì, noi dobbiamo stare lì, più che vincere non possiamo, quindi dobbiamo sperare sempre che ci sia qualche passo falso da chi in questo momento ci sta sopra, però alla fine dico, noi quello che dobbiamo fare è vincere. Poi Notizie di Marino? Marino purtroppo si è fatto male dal primo riscontro, quando pare c'è una frattura alla clavicola. Questa è una cosa che dispiace tantissimo, perché è un ragazzo che dall'anima in campo, e purtroppo sono cose che nel calcio succede, non c'è stata malizia da parte di nessun giocatore, quindi è inutile parlare che qualcuno ha voluto fargli male, però purtroppo succedono, è successo a Marino, mi dispiace, speriamo di ora, ci stiamo monitorando la situazione, vediamo di stargli dietro ragazzi.